Oggi, dopo tanto tempo, facciamo una pastella di erbe. In questo caso, essendo un periodo un po' di caduta, facciamo una pastella di erbe anticaduta, principalmente anticaduta, ma ci mettiamo due erbe tintorie. Sapete bene che comunque le erbe hanno una preferenza di preparazione, che comunque ribadisco sempre non è un obbligo. Però se le prepariamo come le sto preparando io oggi, comunque funzionano. Siccome io ho qualche capello bianco, ci metto un cucchiaio di henné, un cucchiaio di katam e poi una serie di erbe tintorie, in particolari una punta in questo caso. Questa è l'ashwagandha, il brahmi, il bringraj, il fieno greco che fa una pastella eccezionale se viene lasciato macerare in acqua per un po' di ore, il kapor, fa un odore molto molto pungente, e Nostra Signora un goccino di amla. A questo punto diamo una miscelata e poi possiamo andare di acqua calda, poco alla volta. Questa è la consistenza ideale che dovrebbe raggiungere la pastella per poter essere spalmata comodamente. Chi ha memoria dei miei precedenti video, si ricorda che io non amo spennellare le erbe col pennello, ma a me piace farlo con le mani, preferibilmente sui capelli puliti e leggermente umidi. Io lo sto facendo sui capelli sporchi e asciutti, fa lo stesso. Dopodiché applichiamo la pellicola trasparente in maniera uniforme, ben sigillata e abbondante. Dopo circa 3 ore di posa, shampoo e balsamo, questo è il risultato. Ovviamente, avendo messo una minimissima parte di erbe tintorie, non c'è tutta questa gran differenza a livello di colore, però devo dire che i bianchi si sono un pochino velati di colore, perché ho messo un pochino di henné e un po' di cadam, quindi in teoria, essendo stati applicati sul capello completamente bianco, prendono un pochino di rosso spento, in questo caso perché il cadam spegne il rosso dell'henné. E la cosa che mi fa impazzire delle erbe tintorie, comunque curative, quelle anticaduta soprattutto, è che mi fanno un riccio allucinante. Non so se è il mio capello, ma molto belli. Va bene, ci vediamo presto. Ciao!